io vivo in Veneto. Sì. Ok, a Sì. Montebelluna, Sì. in provincia di Treviso, Sì. dove i leghisti sono praticamente al 90% Sì. degli elettori. Addirittura. E l'aria, cioè, per me l'aria è irrespirabile vivere qui tra razzismo, insomma, una certa ignoranza anche molto, molto grassa, poi quando dici queste cose qua li offendi. Dal leghisti vi sparo a vista alla Montebelluna carica di razzisti e ignoranti. Dal post di Facebook alle parole in radio, Tiziana Favero non fa marcia indietro e sceglie involontariamente o meno di restare nell'occhio del ciclone. Ex assessore della giunta Puppato, candidata a sindaco alle ultime elezioni, in consiglio comunale con la lista di centrosinistra Alternativa Giusta, che nel frattempo prende le distanze dalle sue dichiarazioni. Prima quel post che scatena la rete. Leghisti, rischiate pure che vi sparo a vista, riferito alla legittima difesa. Poi, poche ore dopo, contattata dalla trasmissione di Radio 24 La Zanzara, non arretra, anzi rincara la dose. In Veneto, nella Marca e a Montebelluna, area irrespirabile per razzismo e ignoranza. La conferma che il post incriminato è stato tolto soltanto per un motivo, non per averci ripensato. Perché l'ha cancellata allora? Se è una battuta No, non solo l'ho ironica. cancellata, l'ho oscurata perché mi arrivavano 3.000 richieste di amicizia, non capivo perché, ho capito che erano tutti leghisti che volevano venire da me per rompermi e l'ho tolta per non avere noia. Più o meno quello che ci scrive quando le chiediamo se vuole chiarire, oggi, a mente fredda. Non ho cambiato la mia opinione, scrive, se a qualcuno ha dato fastidio è esclusivamente specchio del loro linguaggio. Magari capiscono quanto sia odioso leggere la violenza verbale che da anni la Lega usa. Adesso tutti si stanno scatenando per questa frase che io ho scritto, come dire, bene leghisti del perché tanto lo sanno, cioè io non ho mai fatto mistero che non amo i leghisti. Vabbè, però leghisti del lei perché lei pensa che tutti i leghisti siano leghisti del non ho capito. Cioè che tutti i leghisti non siano... mi interessa quello che siano, quello che sono, insomma, per me sono... Sì, esattamente. E quindi basta, tutto qua. Io ho scritto, ma era una battuta. Io non sono una che si perde a scrivere sulle bacheche o che guarda queste cose. Io l'ho scritta cioè, secondo lei, scusi, facendo una battuta ironica.